Doppia uccisione, annientamento, pari con il migliore, prima posizione, pari con il migliore, sia per tre Tribunza. Doppia uccisione. Doppia uccisione. Doppia uccisione, annientamento, tripla uccisione, sterminio, massacro, pari con il migliore, prima posizione persa. Doppia uccisione, pari con il migliore, annientamento, prima posizione, cecchino infallibile. Doppia uccisione, pari con il migliore, prima posizione. Annientamento, doppia uccisione, doppia uccisione, tripla uccisione. Doppia uccisione, appena uccisione, appena uccisione, pari con il migliore, piu ocus. Doppia uccisione, buccia uccisione, l'acadrina, raccogua uccisione, sempliccia uccisione, pari geni, piu ocus. Grazie a tutti.